Quando sono entrato in questo sogno, dovevo essere l'unica persona al mondo a non sapere chi lei fosse. La scomparsa della donna più celebre nel mondo, il suo agente non vestito una pressione troppo forte. Ma il mio mondo non è stato più lo stesso da quando lei è entrata nella mia vita. È meraviglioso qui, sembra tutto così magico. Chi sei? Sono la ballerina, adoro ballare. Ma che importanza aveva? Per me lei era tutto. Vieni via con me. Ti amo. Dovrai essere là domani. Non mi importa le domani. È la cosa giusta da fare. Nessuno può rubarci il nostro sogno. Addio. E poi se ne andò. Avrà dimenticato. Io so che non dimenticherò mai. Il suo bacio. Il suo sorriso. Il suo sorriso. Il suo profumo. Il suo sorriso. Si può rubare.